Wonder Woman Diciamolo, Alessandra Generale Mary Poppins Magari uno un po' più difficile di altri L'assento però, il messaggino Chiacchierare, la cosa più naturale del mondo C'è una storia collegata al nome Un po' di anni fa ho perso mio padre Questa persona mi ha fatto questo incantesimo No, no, non la chiamo davanti a tutti, no Perché è una persona un po' severa Le mando un whatsapp Mi è venuto in mente oggi che c'è una cosa che non ti ho mai detto Ciao Eh, no, aspetta, no Ho gridato troppo, dopo si spaventa Ci ha salvate e lei si è caricata tutto sulle spalle Proprio come ha fatto Wonder Woman Mia sorella l'ha salvata come Wonder Woman Senti, ma tu ti ricordi l'ultima volta che abbiamo litigato? Io te lo dico, non mi prendere per pazza Tu come mi hai memorizzata sul cellulare? Io? Senti, ti va se parliamo un po' così di tutto? Eh, mamma? Diciamo che abbiamo una mamma magica e forte Mi ha memorizzata come sole Non si ricordava di più la nostra ultima litigata? Mia mamma Ti voglio bene Ho parlato al telefono con la mia mamma Mamma L'ho memorizzata come mamma La mia mamma La mia mamma La mia mamma Ya?